No, sono morto Vai Cheina, hai scoperto Pollo Fermate quel pollo Proteggimi di te Vado, vado Non aver paura Hai preso una trappola Non è vero, l'ho schivata La Perché c'è il trappolone qua Eh, ma io corro, sono un pollo Corre Con la 2 ti passate sopra le trappole Non mi parte la schiena Ah, io le voglio tutte in faccia No, adesso muoio Mi chiamo come bruci il pollo Ah Che è un paura Pronto a diventare invisibile Aiaiaiaiaiai Trappolona Trappolona Mia Aia Shakyrof Kane Shakyrof Shakyrof Brutta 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 Ah, è figa E' morto Oh Oddio Muro Oddio E' morto Ah Eh, va beh Morto Adios Dosente Brutta come se prendi tutte le trappole prima o poi muori devi scrivere una magari sopra la vita uno dei francesi poverino è morto a quasi la fine non è che vi arriva? no insomma sei un merito di simulare no no io sono una brutta persona cazzo me ne frega io ho finito vieni ad aiutarci non fare il pollo non fare il pollo francese devi fare il culo no io seguo ma cazzo volò no maxi faccia con i banditi i banditi i banditi oh cavolo qua poi mi senti muto a vita non lo faccio è subito maxi alè su via non ha ragione è uber non morirà non morirà ciao a Grazie a tutti.